Mi ricordo quel giorno. Pioveva e faceva lampi e fulmini. Un brutto giorno. Ma era anche un giorno come tutti gli altri, dove lui arrivava già ubriaco e prendeva a casa uno di noi. Per anni è toccato a me, poi è toccato a Luca, sì, il piccolo Luca. Poi è nata Sara, il gioiellino della famiglia. Sembrava tutto fosse finito, così, come per gioco, da un giorno all'altro. I giorni passavano, i mesi passavano, gli anni passavano. Eravamo una famiglia felice, andavamo in vacanze, andavamo a mare, ci divertivamo tantissimo. L'altro giorno Sara ha compiuto 6 anni. Ha chiamato la nonna. Non stava bene la nonna. La mamma ha dovuto andare di fretta, ma ci ha lasciati insieme con nostro padre. Abbiamo mangiato tutti insieme. Io, Luca, la piccola Sara e nostro padre. Noi mangiavamo felici, tutti e tre. E lui beveva. Poi noi siamo andati a vedere la TV. Giocavamo davanti alla TV, tutti e tre felici. Poi è arrivato lui. Ha preso Sara in braccio e è andato di là, nella camera su e di nostra madre. E io dentro di me dicevo: speriamo di no. E invece avevo una rabbia dentro. Ho preso il coltello, quello che la mamma usa per tagliare la carne. Sì, quello che la mamma usa per tagliare la carne. Sono entrato nella sua stanza. Lui a mezzo nudo. Toccava la piccola Sara. Non mi poteva sentire, no, non mi poteva sentire. Perché aveva lo stereo, musica, volume. Altissimo! Sento ancora la musica che mi vibra nel cervello. Nel cervello mi vibra. Sono andato dietro di lui e gli ho tagliato la gola. Sì, gli ho tagliato la gola. Schizzava tanto sangue. Tantissimo sangue. Poi ho preso Sara
sono ritornato. Ho buttato tutti i libri per terra. Chiedeva aiuto quel bastardo. Chiedeva aiuto. Sono andato. Ho buttato il coltello nel lago. Poi ho preso Sara, Luca e ce ne siamo andati a letto. Sì, sono stato io. Ho ammazzato io quella bestia. L'ho ammazzato io come una bestia. Doveva morire come una bestia, perché era una bestia. L'ho ammazzato io come una bestia. L'ho ammazzato io come una bestia, perché era una bestia, e l'ho ammazzato come una bestia. L'ho ammazzato come una bestia, quell'animale. Era una bestia, doveva morire come una bestia! Doveva morire come una bestia.